Purtroppo è ardua la decisione Ma dovreste essere voi se ti apparebbe detto io più o meno Eh, ecco è più o meno Ma tu sei esageratamente Non ci si può fare Comunque un po' meno bene Sei esageratamente su, Simo, tu Allora, purtroppo Lo sappiamo Anche se Anche se questo premio potrebbe costarmi l'eternità Simpatico Anche se potrebbe, mi vedo costretto da L'amichi Tutto il mondo Bello, ha parlato i gesti prima in Giappone Peccior costume di tutto il mondo Anche se è vestito da bullo metropolitano Di Tokyo Di Tokyo, bullo di Tokyo Sì, sennò gli rovina l'interessi A posto Sei un po' malina Guarda, un applauso Eeeh Guarda che cosa ti ha visto Grazie Perché alla fine gli altri premi finiranno dal cesto Sì, non c'è Ma se sapevo come facevo anche il gruppo Io faccio tante di quelle forcate E' un po' malina E' un po' malina E' un po' malina Era una sorpresa E' un po' malina Dai, però mi vedo costretto a condividere questa cosa Per tagliarlo No, perché è un po' più in meglio Via via Mi vedo costretto a condividere la forcata con noi No, no, mettila tu e facciamola tutta insieme Così si capisce che siete un po' malina Simo, solo tu Dai, Simo Ti tocca, Simo Ti tocca, Simo Ti tocca, Simo Ma perché si muore con un occhio solo? Qualcuno ha contato la margherita mia o una femmina? Sì, sì Allora Ci sono le femmine? Sì, esatto Non so, io non l'ho mai visto Non hai mai visto cattivissimo me? Magari nel secondo Non hai mai visto cattivissimo me? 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 Hai notato che Simone non è venuta? Non c'è Attenzione Simone ha avuto tre costumi suoi Vuole fare un ricorso Perché è esagerato? Perché è esagerato? E infatti ha il premio giusto Spunni Anche la macchina ha fatto il costume È venuta vestita da punto Da panna Da panna Allora, in realtà pensavo che mi venisse in mente anche un altro gioco In realtà no In realtà ci sarebbe Ci sarebbe Esatto Cosa? Fai il gobo L'aiuto Ah, e non ho i fogli? Non li ho trovati oggi Vagli a cercare Io vado anche a cercare Tu inizia a fare il gioco Quello che vuoi mimare Ma intanto Possiamo fare anche una foto con tutti? Ah sì, anche Ma se lei va a cercare coi fogli Certo che sei proprio zombie E lei va bene Poi ci manca con lui che vuol troppo Poi ci manca con lui che vuol troppo Poi il gioco è quello che devi essere maledicina Sono molto appena ieri Scusa Ho già una foto con uno di questi ieri che cerca di te lo mangia Sì Ma è un modello resi Ma è un modello resi Ma è un modello resi Che non è che possono intrattenerli ballarmi Ma perché no? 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 L'Ukulele L'Ukulele Tu comprami l'Ukulele Cosa? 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 Somewhere over the rainbow Ti fai piangere? L'Ukulele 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 C'è nel filmato noi che cominciamo a cantare a piano E io poi ho detto E ce la faccio Quante ricordi Ce la faccio No ma scusate Come si male? Lei va bene perché mi avevo detto prima E scambio E scambio Lascia perdere Allora Qualcosa ha preso fuoco? Adesso Le candele che si stanno spegnendo Ah ok Poi se vedete le piatti Si vedete le piatti Piatti cosa so No ma perché poi amico oggi è stato il principio di incendio Per quello che dico Se vedi Guardo cos'era Ho la tua macchina Speriamo di noi Non è vicino alla mia vero? No Ok Chiamate la mia azione Allora Questa ragione sta molto evidente E guarda te E si è estivo che è un tunale L'abbia dato ieri per farlo Cioè Domani lo rifasso Sì domani Domani E guarda te Sì domani